Denaro, fama, potere. Ho avuto tutto ciò che il mondo ha da offrire. Liberateli! Prendete la mia del mare! Il mio tesoro è vostro, se volete. Allora che dici? Sei con me? Ammutinamento. Perché qualcuno dovrebbe voler essere un pirata? È la cosa più bella che ci sia. Il vento sulla schiena. L'aria salata del mare. La tua fedele ciurma al tuo fianco. È pronta! E cosa sarebbe? Il nostro Jolly Roger. Siamo i pirati di cappello di paglia. Siamo diretti verso la rotta maggiore. Un tratto di oceano insidioso. Con isole più grandi e pirati più cattivi. Ed è lì che troveremo il One Piece. Stiamo collezionando nemici ovunque andiamo. Puzzle! Puzzle! Gaino! State a terra! Ti stanno dando la caccia. Dobbiamo scappare. Ti ho salvato. Cosa? Sono io che ho salvato? La prego di scusarli. Sono degli idioti. Questo gruppo, questa ciurma, può affrontare tutto. Sarò gentile e vi ucciderò tutti in una volta. Tu sei il mio capitano. Da adesso fino alla fine. Ti prenderò a calci perché nessuno si prende gioco dei miei amici. Non so cosa ci sia di speciale in te. Sono Monkey D. Luffy. E diventerò il re dei pirati. Non sapevo ci fossero così tanti pirati. È terribile. Già, terribile. Dov'è la mia faccia? Dov'è la mia faccia?